Fedez parla di un tentato suicidio e affonda Chiara Ferragni nel singolo Allucinazione collettiva. Fedez, nella notte come aveva annunciato, ha pubblicato un nuovo singolo. Il brano non è l'ennesimo dissing contro Tony F, ma un canzone in cui parla di Chiara Ferragni che, dal canto suo, l'aveva preannunciata parlando di una finta canzone romantica, priva di sincerità. Fedez, nella notte come aveva annunciato, ha pubblicato un nuovo singolo. Il brano non è l'ennesimo dissing contro Tony F, ma un canzone in cui parla di Chiara Ferragni che, dal canto suo, l'aveva preannunciata parlando di una finta canzone romantica, priva di sincerità. Fedez è il nuovo brano dedicato a Chiara Ferragni, di al tuo avvocato che mi ha contestato un tentato suicidio. Nel brano, intitolato Allucinazione collettiva, Fedez parla anche di un tentato suicidio e di un sogno, quello vissuto con Chiara, che si è trasformato in un incubo fino alle aule di tribunale, dove gli ex coniugi affronteranno inevitabilmente un chiacchieratissimo e difficile divorzio. Ecco parte del testo di Allucinazione collettiva. Ehi. Fatti viva. È stata solo un'allucinazione collettiva. Notte d'agosto, vomito inchiostro. Penso al tuo volto e non ti riconosco. Eppure fa male, eppure ricordo. Di al tuo avvocato che mi ha contestato un tentato suicidio. Che chiedo scusa, che chiedo venia, per procurato fastidio. Ho preso le gocce e no pezzi di vetro perché sapevo che non volevi che si sporcasse il tappeto, che ci quattro zo di spreco. Valori e ideali, perle ai maiali. I nostri C4 zi messi in piazza affari. La nostra è una gara a chi corre ai ripari. Finché magistrato non ci separi. Ricordi Sanremo, si è tinta di nero per una vicenda di cronaca rosa. Tu che mi butti fuori di casa e io che butto il blister del Prozac. Hai visto i suoi amici? Sono yes men. Saranno felici senza di me. Sono parassiti, niente di che. Io odiavo loro ma amavo te. E io mi chiedo ancora se c'è un lieto fine a una favola infelice e storta, se fossi stato un altro me. Tu un'altra te, forse sarebbe tutta un'altra storia. È nero l'abito da sposa. La vita ferisce. Il tempo lenisce. L'amore sparisce. Ma non si capisce. Scappo dai problemi agli occhi degli altri, sembra che penso solo a divertirmi. Sento un corpo che sanguina, forse è a un passo dagli inferi. Fisso questo foglio, vorrei ma non voglio. Ficcarmi nel cielo quel cazzo di orgoglio. Dimmi che è un incubo. Mascherato da sogno. Eppure lo so che mi hai donato le cose più belle che ho. Con te ho vissuto cose che io non rivivrò mai più. Vorrei cancellare tutta questa merda. Guardarmi allo specchio, tirarmi una sberla. E anche io di C4 zate ne ho fatte un po' troppe.
Abbiamo vinto un concorso di colpe. Sbagli se pensi che non ho mai amato. Per te avrei ucciso, ma tu mi hai fermato. I buchi allo stomaco che mi son fatto. Per tutto lo schifo che ho accumulato. La gente festeggia sulla tua carcassa, mi chiedo alla fine che cosa hanno vinto. Tu sei la distrazione di massa più bella che io abbia mai visto. E io mi chiedo ancora se c'è un lieto fine a una favola infelice e storta. Se fossi stato un altro me, tu un'altra te, forse sarebbe tutta un'altra storia. Stando ad una versione riportata da Selvaggia Lucarelli, ci sarebbe anche una strofa poi cancellata in cui Fedez riportava una frase detta dall'ex moglie ai figli Leone e Vittoria: papà a casa nuova, ma per farvi dormire da me mi ha chiesto dei soldi, perché il patriarcato è il male del mondo, sì, quello dei sogni. Anche la stessa Lucarelli ieri si è divertita ad alimentare il dissing in corso e ha pubblicato un breve brano indirizzato al rapper. Coi rapper vai alla grande, li dissi da paura. Con loro fai il fenomeno, con me frigni in questura. Fai quello di strada che fa brutto e stappa con me per tribunali e vuoi 150k. Vai in giro coi badanti, bro, vengo da Rozzano. Ma senza i grandi e grossi mi sembri San Giuliano. Mi ha detto bimbo minia, mi aiuti maresciallo. E dopo minchia zio io suonavo a Leoncavallo. Non tocco i tuoi figli, ci sei già tu che fai il bambino. Quello di Chiara è un vaso, il tuo al massimo un vasino.